Carissimi amici di Corrado Coccia, è per me un onore veramente aprire questa serata con semplicemente l'emozione è dentro di me per augurargli un fantastico pirotecnico compleanno. Ma perché l'emozione è dentro di me? Semplicemente per questo. Intanto mi presento, io sono Mauro Galvani e tra breve io andrò in onda con il mio programma, ma voglio fare un regalo, un mio piccolo regalo a Corrado Coccia. Anziché incominciare alle 9, sono riuscito a spostare il palinsesto di 15 minuti, per cui incomincerò alle 9, alle 21:15, proprio perché voglio stare una mezz'oretta con voi e con Corrado. Corrado, che cosa dire? L'emozione, come ho detto, è la terza volta che mi dilungo. Un professore a scuola potrebbe segnarlo voto blu, però io potrei andare avanti a citare ancora emozione, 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 non sarebbe mai abbastanza quando si parla di Corrado. Corrado io gli voglio molto bene, perché semplicemente è una persona che ha scelto di vivere come vuole vivere, senza fare in modo che altri ne muovano i fili della sua esistenza, e questo è molto importante. Questo che cosa succede? Questa è una scelta molto molto dura da fare, e l'ho fatta anch'io, ecco perché condivido ciò che sta vivendo e che vive ogni giorno Corrado. Perché? Perché certe cose magari hanno un prezzo da pagare, ma noi ce ne freghiamo, ed è per questo che io voglio molto bene a Corrado e continuerò a sostenerlo. Io nel mio piccolo, nei miei programmi, mando sempre dei brani suoi, perché con tanta musica usa e getta che c'è in giro, devo dire che ascoltare Corrado Coccia significa anzitutto un benessere per l'anima, ma soprattutto un sciacquarsi un pochettino le orecchie da un po' di spazzatura che c'è in giro. Ecco, questo è quanto io posso semplicemente dire di Corrado. Io l'ho conosciuto parecchi anni fa e ho questa fortuna di condividere la vita con lui, ecco, la vita artistica, anche perché abbiamo suonato diverse volte insieme. E che cosa fare? Semplicemente fargli tanti auguri. Naturalmente mi palese in questo caso qui, che è la cosa meno importante. Sono Mauro Galvani e sono lo speaker di Cross Radio, e veramente una fantastica serata, e grazie a Corrado Coccia le mie trasmissioni di Cross Radio sono più verdi. Grazie mille, tanti auguri Corrado, ti voglio bene. Allora, caro amico Corrado, eccomi qua. Mi hai chiesto un pensiero per il tuo compleanno, io volentieri, sai, però che comunque io non sempre riesco, perché sai, ho bisogno che segua un po' un attimino la mia mente e dove mi porta, però avendomelo chiesto tu, un pensiero mi è venuto, spero che sia gradito sia a te, alle persone che questa sera ti seguiranno e soprattutto alle tue gentili ospiti. Io vorrei esprimere un pensiero, un pensiero non questa volta da clown, ma come Iliano. Cioè, chi pensa che un clown sia una persona sempre felice e priva di pensieri sbaglia. Lui, per fare ridere, rende grottesche e ridicole le cose reali della vita e delle persone, e senza rendersene conto, pienamente le assorbe e le assimila per meglio poi recitare le sue macchiette. Il problema però è che dopo lo spettacolo queste cose rimangono dentro e si sommano ai suoi problemi di vita, che come tutte le altre persone si salva solo perché alla fine vede il mondo con occhi di bambino e sa volare con la fantasia. Però non sempre è facile viverci a fianco, qualcosa lo potrebbe benissimo dire mia moglie su questa cosa qui. Capite perciò da dove veniamo? La passione, l'amore a questa vita, noi portiamo il sorriso, in cambio chiediamo solo di lasciarci la possibilità di continuare a farlo, ma la burocrazia è cieca. E il giorno che non ci saremo più, chi verrà nei paesi più piccoli a portare anche solo per un'ora un sorriso, un po' di risate, quelle che creano aggregazione? Da noi vengono tutti, grandi e bambini, come tante altre tradizioni che sono andate perdute,
Solo allora ci renderemo conto di quel patrimonio culturale che è andato perso. Cioè, bisogna capire una cosa. Quando un artista, sia lui un cantautore, un cantante, un musicista, un poeta, un attore, un comico, un clown, un acrobata, diciamo un artista, un ballerino, qualsiasi cosa, quando lui in quel preciso momento esegue una sua performance, lui in quell'istante ti dona un pezzo della sua vita irripetibile. Cioè tu in quel momento assisti a una cosa irripetibile, ecco perché si chiama arte. Cioè magari poi un giorno la porteranno anche a fare meglio, qualcun altro la potrà fare meglio anche lui, però non sarà mai più così. Cioè lui in quel momento, ripeto, ti ha donato un pezzo della sua vita che non tornerà mai più, sarà una cosa irripetibile. Ecco perché si chiama arte, ecco perché gli artisti sono importanti. Non si può vivere senza l'arte e senza gli artisti, e questo lo dovremmo capire tutti, soprattutto quelli che artisti non sono, perché non tutti si nasce artisti, magari neppure io lo sono artista, ci mancherebbe altro. Io sto parlando di chi magari veramente artista lo è, in quel preciso momento fa qualcosa che nessun altro sarà in grado di ripetere. Ecco, questo si chiama arte. Qui concludo, ti faccio gli auguri di un felice compleanno. Spero che questa mia, diciamo, questo mio pensiero ti sia gradito. Ciao Corrado. Sulla fascia blu Geronimo Mastrillo, un nome da emigrante, un mago sedicente, un vecchio cappellaio americano, un po' italiano che ti vende un sogno in più. Ora indossa quel cappello blu, sarà magnetico, magari magico, e prima o poi ti vedrai dentro una città fantastica cadere, senza farti male troverai sirene splendide, un vino nobile da condividere, e prima o poi lo vedrai ad amarle tutte insieme riuscirai. Geronimo Mastrillo è un po' come Barnum di quella americana, per pochi spicci vende un'illusione, una menzogna insieme al suo cappello blu. Dunque ti dice che sia solo un esemplare, e invece ne ha una serie tutto uguale, dice, e dice che indossandolo si ferma l'orologio ed il tuo giorno fortunato arriverà. Geronimo Mastrillo è un nome da emigrante, ma guarda come mente, ti vende solo fumo, ed anche il fumo che ti vende prima o poi ti aiuterà se crederai. Ora indossa quel cappello blu, sarà magnetico, magari magico, e prima o poi ti vedrai dentro una città fantastica cadere, senza farti male troverai sirene splendide, un vino nobile da condividere.
prima o poi lo vedrai, ad amarle tutte assieme riuscirai. Geronimo Mastrillo, un nome da emigrante, un mago sedicente, un vecchio cappellaio americano, un po' italiano che ti vende un sogno in più se crederai. Buonasera a tutti, benvenuti al mio 49esimo compleanno. E insomma, ho voluto fare l'esoso, ho invitato un sacco di gente meravigliosa al mio compleanno e ovviamente non sono qui fisicamente, ma lo sono col cuore e lo sono con le loro registrazioni. Io ho pensato di dedicare questo mio compleanno al circo, perché come tutti voi ormai sapete, il circo è la mia seconda casa, è il mio amore più grande. E forse più della musica, perché la musica sì, mi dà emozioni, ma quando vado al circo, da questo meraviglioso viaggio, allora tutto diventa diverso. Tutto diventa diverso, la mia giornata diventa più bella e regolarmente quando me ne torno a casa, torno con magone. Quindi qualcosa vorrà pur dire. Io ho invitato su questo palcoscenico Liliano Sterza, del Circo Sterza, detto Pipino, e ho invitato Isabella Teresa Cosca, poetessa, scrittrice, nonché ideatrice del programma Verseggiando sotto gli astri di Milano. Ho invitato Domitilla Colombo, attrice straordinaria, il suo compagno Danilo Caravà, altrettanto straordinario, attore, scrittore. E poi ho invitato altre due persone formidabili che io non mi sarei mai aspettato che insomma potessero accettare questo invito, non per un discorso umano, perché sono persone meravigliose, ma perché sono spesso molto prese, quindi non pensavo potessero insomma avere la possibilità di spedirmi tutti questi file che io ho qui e che uno l'avete già sentito, ed era Giovanna Famulari. Giovanna Famulari, violoncellista di caratura internazionale, ha suonato con Tosca, con Ron e chi ne ha più ne metta, e poi ci sarà Massimo De Lorenzi, che è chitarrista di Tosca e anche lui non solo di Tosca ovviamente, ma grande musicista, grande professionista e grande persona, così come Giovanna Famulari. Abbiamo iniziato con questa musica di Giovanna Famulari, dopodiché è intervenuto Mauri Galvani di Cross Radio, che ringrazio per le parole meravigliose che ha lasciato a me, e perché è anche lo sponsor della trasmissione, quindi Cross Radio per l'ennesima volta rimane sponsor di questo evento. Dopodiché ha parlato Liliano Sterza. E io adesso c'è tanta carne al fuoco, io adesso passerei subito ad una amica meravigliosa, poetessa, scrittrice, Isabella Teresa Cosca. A proposito di malsana competizione, l'invidia è sventata perché troppo a lungo ha rossicchiato la rabbia, soffrendo di meteorismo e di cafonaggine. E visto l'eccesso d'aria, vola come un pallone, perdendo col tempo il controllo del cervello. Si vanta e sorride a un selfie filtrato, morde e demorde corde già lussate, gonfia e sgonfia il proprio addome per essere, per gli ingenui, sempre di gesta. Stregata dalla connessione per seguire i social, difende ancora l'ipocrisia, digrigna sputtando l'infinito maligno, fingendo di compiere sempre del bene. L'invidia rabbiosa e non vaccinata, non ammessa neanche alle scuole dell'obbligo, fiorisce scatenata sulle pagine digitali, protetta dallo scudo di un piccolo schermo. Quanto è buffa l'invidia che abbaia, nitrisce dai calci e si mette in vista,
non ammette errori né alcuna svista, ha un volto contorto e le va tutto storto. Pace l'ira sua e a noi un lucano. E con questo augurio un lucano vorrei dire al nostro carissimo Corrado: Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Corrado, happy birthday to you. Tantissimi auguri, a breve spero di abbracciarti veramente. Grazie. Lo scricchiolio della scala che raggiunge il trapezio è un rumore normale, ma per Nicole questa sera è stato diverso, la sua ultima volta. Ormai non ha più l'età per buttarsi nel vuoto, ormai le sue ginocchia fanno male, ma Nicole lo sa, sta mentendo se stessa. Nicole non finirà mai.
Ho salito le scale, la fretta lo sai non ti giova. Stasera tu l'ultimo lancio e la gente lo sa, e tu scendi giù con una bella notizia in un giorno di pioggia e tristezza. Stasera il trapezio è più alto dei soliti 16 metri. Quel clown col sorriso stampato e più triste del grande Pierrot, con la lacrima fissa sul volto. Oggi vorrai ringraziare chi ti ha donato stupore, zuccheri filati come i capelli di Mozart e mela di equilibristi lassù. Dentro lo so se mi cerchi un pagliaccio fregnone che piange coriandoli blu. Tu leggera come stracci nel vento ti lanci e giurasti di non farlo mai più. Ma se tu nasci nel circo, l'amore del circo non passerà più. Le luci ti scaldano il cuore, la sala è gremita e gli applausi sono piccole gocce in un mare di mille ricordi passati. L'arena ricopre il passato da mille cadute nel vuoto. Spruzza dell'acqua da quella campana dorata, bagnata e invecchiata. Oggi il tuo ultimo lancio, mentre ti lanci ci abbracci. Zuccheri filati come i capelli di Mozart, temerà di equilibristi lassù. Dentro non so se mi cerchi un pagliaccio fregnone che piange coriandoli blu. Tu leggera come stracci nel vento ti lanci e giurasti di non farlo mai più. Ma se tu nasci nel circo, l'amore del circo non passerà più. Questa era una canzone dedicata a Tanza, che è un personaggio che faceva parte del circo Sterza, che un giorno decise di lasciare il trono, lasciare la sua professione e alla figlia Sharon, perché lei non ce la faceva più, non aveva più l'età, perché comunque il circo è un po' come il calcio, no? A un certo punto si arriva e non si può più andare avanti perché il fisico non risponde come rispondeva prima. E adesso rivelo che è dedicata a questa persona, forse nemmeno Liliano lo sa, però l'ho tenuta sempre nel cassetto questa canzone, non la faccio quasi mai perché divento molto triste, però mi piace molto e vorrei che un giorno possa anche diventare una canzone registrata seriamente. Bene, proseguiamo con un attore straordinario. E mi sto riferendo a Danilo Caravà, che eseguirà La preghiera del clown, che, come molti di voi sapranno, se non tutti, è stata scritta da Totò. Noi ti ringraziamo, nostro buon protettore, per averci dato anche oggi la forza di fare il più bello spettacolo del mondo. Tu che proteggi uomini, animali e baracconi, tu che rendi i leoni docili come gli uomini e gli uomini coraggiosi come i leoni. Tu che ogni sera presti agli acrobati le ali degli angeli, fa che sulla nostra mensa non venga mai a mancare pane ed applausi.
Noi ti chiediamo protezione, ma se non ne fossimo degni, se qualche disgrazia dovesse caderci, fa che avvenga dopo lo spettacolo. E in ogni caso ricordati di salvare prima le bestie e i bambini. Tu che permetti ai nani e ai giganti di essere ugualmente felici, tu che sei la vera, l'unica rete dei nostri pericolosi esercizi, fa che in nessun momento della nostra vita venga a mancarci una tenda, una pista, nel riflettore. Guardaci dalle unghie delle nostre donne, che da quelle delle tigri ci guardiamo noi. Dacci ancora la forza di far ridere gli uomini, di sopportare serenamente le loro assordanti risate. Lascia pure che essi si credano felici. Più ho voglia di piangere, e più gli uomini si divertono. Ma non importa. Io li perdono. Un po' perché essi non sanno, un po' per amor tuo, un po' perché hanno pagato il biglietto. Se le mie buffonate servono ad alleviare le loro pene, rendi pure questa mia faccia ancora più ridicola, ma aiutami a portarla in giro con disinvoltura. C'è tanta gente che si diverte a far piangere l'umanità. Noi dobbiamo soffrire per divertirla. Manda, se puoi, qualcuno su questo mondo capace di far ridere me come io faccio ridere gli altri. Solo per te le mare si ritirano un po'.
davvero si è preso un po' gioco di te. E se il tuo sole inviterai, lui non tramonterà. Luna che servi ai pittori per metter su tela colori gentili. Luna si narra di te che servisti da musa per ladri assassini. 100 miliardi di stelle ti danzano intorno e ti fai bella ma nascondi il tuo viso se piove. Uscendo dal circo di Rataplan, che era il circo del fratello di Liliano Sterza, e mi ricordo che eravamo collocati, il circo, il tendone era collocato in un paese meraviglioso, nella provincia di Mantova, che si chiama Casteldario, che magari non è troppo famoso, però ricordo che c'era questo castello bellissimo e il circo di Rataplan era proprio in questa piazzola che c'era sotto il castello. Ricordo dopo lo spettacolo, era buio, uscì dal tendone, c'era una luna gigantesca che quasi quasi si poteva toccare. Io andai a casa di corsa e in pochi giorni scrissi questa canzone perché mi colpì tantissimo. Bene, proseguiamo con un'attrice. Io ormai ho finito gli aggettivi su questa persona, quindi non saprei che altro dire. Io dico solo che è over the top. Sto parlando di Domitilla Colombo, che leggerà Il clown di Paul Verlaine. Di Paul Verlaine, il clown. Salti in banco, addio, buonasera, pagliaccio, indietro, babbeo. Fate posto, buffoni antiquati, dalla burla impeccabile. Fate largo, solenne, altero e discreto. Ecco venire il migliore di tutti, l'agile. Clown! Più snello d'Arlecchino e più impavido d'Achille, è lui, di certo, nella sua bianca armatura di raso, etereo e chiaro come uno specchio senza argento. I suoi occhi non vivono nella maschera d'argilla. Brillano azzurri fra il belletto e gli unguenti, mentre, eleganti, il busto e il capo si bilanciano sull'arco paradossale delle gambe. Poi sorride, intorno, il volgo stupido e sporco, la canaglia puzzolente e santa dei giambi. Applaude al sinistro istrione che l'odia. Thank you.
scappa pensando alle stelle, così ti potrai ricoprire di quelle. Ti suona una fiaba, così tutto uguale, almeno al risveglio la puoi ricordare. La suono pian piano, in punta di ali, un volo leggero tra mille gabbiani. Da qui io me ne andrò, solo se tu chiuderai gli occhi. Ti suono una fiaba che narra di un vento che soffia leggero e ti spinge lontano. Ti suona una fiaba che sembra una nenia, oppure una nenia che suona da fiaba. Ti suona una fiaba di mille colori, da quello più tenue a quello del sole. Ti suona una fiaba giocando coi versi, lo vedi anche grandi, son come bambini. Da qui io me ne andrò, solo se tu chiuderai gli occhi. Ti suona una fiaba, adesso è già tardi, è meglio che spegni la luce del sole. Pagliaccio è là, tutti lo seguono, grandi e ragazzi, e ognuno applaude ai botti, ai lazzi. In aria gittano i loro cappelli, fra strida e simili tutti i modelli. Ed egli serio salute passa e torna a battere sulla gran cassa. Ecco il carretto, indietro arrivano, che diavoleri, oh Dio benedetto! Evviva! Il principe sei dei pagliacci, i guai di scacci tu col lieto umore. Ognuno applaude ai motti e ai lazzi, ed ei e il serio salute passa, evviva! Grazie! Bravo! Vorrei! E lo spettacolo? Signori miei! C'è sorda, finiscila! Mi accordano di parlare! Con lui si deve cedere, tacere ed ascoltare! Un grande spettacolo a 23 ore, prepara il vostro umile e buon servitore. Vedrete le smanie del bravo pagliaccio, e com'ei si vendica e tende un bellaccio. Vedrete di toni o tremar la carcassa, e quale matassa di intrighi ordirà. Venite, onorateci, signori e signore, a 23 ore! A 23 ore! La vita ti nasce sul corpo e si innesca, una miccia di strana fattura. Se tu chini il capo verrai calpestato, non resta che uscire da quel seminato. Chiedo soltanto di mettere in moto codesta avventura ed essere così. Scherzosi poeti d'un tempo lontani, attori teatranti di un circo, di un clip, la faccia intristita di un clown su un trapezio ci fa un po' capire che l'arte è così. Simbiose di gioie, scontenti e spaventi, la vita è finzione più svelta di un click. Siamo carovaniere saltimbanchi, ci spostiamo. Siamo buffi attori e commedianti, noi portiamo. Chi non ha mai un sorriso, un po' di questo buffo inciso. Siamo carovaniere saltimbanchi, noi viaggiamo. Sui ridi da da da, siamo buffi attori e commedianti.
commedianti ci spostiamo, che si apre il numero del clown che cade dal trapezio. E allora, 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 e allora vogliamo la birra, lanciamoci in strada, scriviamo un buon pezzo che sembra una suite, sfidiamo la sorte, la vita nostrana, usciamo dalle corde di questo suo ring, nel buio di un giorno che sembra noioso c'è sempre una voce che dice me oui. In fondo la vita si è vista diversa, ti acchiappa di più di un dolcissimo strip, siamo carumba nere, salti banchi e ci spostiamo, siamo buffi attori commedianti, noi portiamo a chi non ha mai un sorriso un po' questo buffo inciso. Siamo carovaniere, salti in banchi, noi viaggiamo, si vidi da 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 da, siamo buffi attori commedianti, ci spostiamo, che si apre il numero che si chiamava Fru Fru. Si faceva finta che lui era morto. Io entravo in pista e dicevo: ma in dov'è Fru Fru? Ma non lo sai, mi diceva il direttore, è morto. Ma come è morto? Dicevo io, mi deve restituire le 10 salsicce e la candela che ci ho prestato l'anno scorso. Ebbene, è morto, mi diceva il direttore. Ma dove posso trovarlo? Dico io, ma cretino, ti dico che è morto. Allora io, che non mi davo per vinto, mi metto a chiamarlo. Fru fru, fru fru. Niente, non rispondeva. Che sia morto davvero, dicevo io. E se è morto, come faccio a trovarlo? Uno non può mica sparire così, da qualche parte deve stare. Fru fru. Finché mi viene un'idea. Lo chiamerò con la tromba, come quando lavorava con me. E così comincio a chiamarlo con la tromba. Suono le prime note, sto a sentire. Niente. Riprovo. Era una canzone molto bella, che faceva piangere. Faceva così. Cerca di ingannare la sua dama ed un pagliaccio in equilibrio.
stellata di tela vola un angelo blu, con un nastro disegna una sfera mentre scivola giù, e quel tuffo carpiato e smodato la riporta fin qui, dove accenna quel passo di clown col cappello si unì. Sempre efficace il trucco velato e l'occhio blu, risa sfiatate, buffe cadute a testa in giù, salti nel vuoto, cerchi di fuoco, acrobazie, maghe e magie, luci, canti, paie. Con nastri di seta ed un rosso tutù, e quel tuffo carpiato e smodato la riporta fin qui, per quell'ultimo applauso finale di piccolo cicco partì. Sempre efficace il trucco velato e l'occhio blu, risa sfiatate, buffe cadute a testa in giù, salti nel vuoto, cerchi di fuoco, acrobazie, maghe e magie, luci, canti, paie. Che stasera sta volgendo al termine questa diretta, compleanno, festa, insomma, chi ne ha più ne metta. Io prima di finire, e finirò col botto, perché questo è un regalo veramente che mi è stato fatto da Liliano, poi vi spiego cos'è. Vorrei ringraziare prima di tutto tutti voi che mi avete seguito fin dall'inizio, quando si facevano le dirette per le poesie, per i poeti, insomma, fino ad arrivare a oggi, che è una di quelle puntate un po' sopra le righe, insomma, no? È una puntata dedicata a me medesimo, quindi un po' di narcisismo non guastava, e poi una puntata dedicata a tutto il mondo, a tutta la sfera circense che mi accompagna da ormai decenni. È veramente, come dicevo all'inizio della trasmissione, è veramente un amore folle, che non so descrivere, però ce l'ho, e quindi è così, c'è poco da fare. E io quindi ringrazio voi che mi avete seguito dall'inizio fino, ripeto, ad oggi, e poi ringrazio gli ospiti, perché gli ospiti veramente sono stati a dir poco straordinari. E sto parlando di Isabella Teresa Cosca, tanto per iniziare col botto, quindi scrittrice, poetessa, amica, Giovanna Famulari, violoncellista di straordinario talento, Massimo De Lorenzi, chitarrista di altrettanto straordinario talento e amico, così come amica Giovanna Famulari, che anche, tra l'altro, ha anche partecipato nel mio disco, Santi e Disfatti, nella veste che ricopre, quindi quella di violoncellista, anche se lei è pianista, cantante, veramente suona tutto e di più. E sono intervenuti Domitilla Colombo, attrice consumata di straordinario talento, amica, con la quale girerò tra 15-20 giorni un video, e di questo ne sono assolutamente orgoglioso. Ha partecipato Danilo Caravà, che è il suo compagno, nonché attore straordinario, scrittore, poeta. Insomma, è stata una serata
pazzesca, bellissima, io sono emozionatissimo come se tutte queste persone fossero qui e come se voi foste dinanzi a me, di fronte a me. Io finisco con una cosa straordinaria. Voi sapete, io, come dicevo, vado spesso al circo Sterza, e quando finisce questo spettacolo Liliano Pipino esce e recita qualcosa per salutare i suoi gentili ospiti. E io ogni volta che arrivo a quel punto piango come una fontana. Io non so perché, ma veramente, o lui è un attore consumato che mi fa vibrare talmente forte queste corde, oppure io ho la lacrimuccia facile, non lo so. Una delle due cose saranno vere. Sta di fatto che finisce così. Io a Liliano gli ho detto: senti, non puoi pretendere che io faccia uno spettacolo come il tuo a casa mia, perché prima di tutto non ne sarei capace, poi sono un cantante e non sono un circense. Però vorrei che tu finisse, cioè che il mio spettacolo finisse come tu fai finire il tuo. E anche se magari potrebbe risultare fuori luogo, però vorrei che finisse così. E a questo finale straordinario di pochi minuti seguirà una canzone che ho scritto da veramente pochi giorni, che ho dedicato a loro, e si intitola Chi non sorride non sorriderà. Grazie a tutti. Signore e signori, bambine e bambini, chi vi parla è un clown, lo so, faccio ridere, come mi vesto, le buffe smorfie assurde, però mi dice sempre di regalare un sorriso a grandi e piccini. Se durante lo spettacolo vi ho donato un sorriso, uno solo e non di più, mi basta, sono e vorrò sempre essere per voi. Prenderò questa mia sedia scassata, la porterò al centro dello scialpito, aprirò questo mio scrigno fatato, pieno di trucchi, mi trucco per voi. Nick gioca con le palle che cadono dal cielo, poi col trucco del ginocchio le fa tornar su. Spunta un fiore dalla giacca che spruzza gelata, due bicchieri finti in bilico cadranno giù. Ecco la prova dei cuochi provetti, piatti di ali di pollo gourmet. Occhio a non farli cascare giù a terra, queste ceramica nomad in China. Guance impanate di bianco cerò, senza fiato, non fiatare tu a me. Fuori fa freddo, venite qui dentro, ogni soldino un sorriso per voi. Se allunghi il dito ti metto una palla, se non ti cade che applauso sarà. Una gallina di gomma sparisce dentro una pentola, che magia. Occhi da matto, matto è chi crede che non è così. Lame affilate sull'asse di legno vi farà stare col fiato all'insù. Un carillon che funziona da rotto, io mangio il fuoco ma non brucerò. Ora il mio momento è canto una vecchia canzone, lui vestito da mariachi la rovinerà. Dai calzoni vecchi sparo puzzette di talco, un serpente strampalato mi consolerà. Noi siamo il circo più piccolo al mondo, ma il nostro cuore è più grande perché deve potervi ospitare e sentire i vostri applausi. Un sorriso per voi, se allunghi il dito
sera si spengono le luci, cambia la piazza ma non cambierà la nostra voglia di darvi un sorriso.